retour à Christ. Tout dépend, même retour à Jésus, et ça va signer à Israël. De tutto l'avvenire del mondo, il futuro del mondo dipende dalle promesse fatte da Dio a Abramo e anche su tutti i segni che si adempieranno proprio lì in Israele. C'est pour vous dire qu'Abraham a consacré et sa relation avec Dieu, le loyauté. E così per farvi vedere l'importanza, la particolarità della consacrazione di Abramo, che oggi ancora ne vediamo le conseguenze. Quindi per la difesa della tua posterità, dei tuoi figli, il loro futuro, se tu vuoi vedere questo nel Signore, sii consacrato al tuo Dio. La Bible nous dit dans Psaume chapitre 90 verset 16. La Bibbia ci dice in Salmi 90. Psaume 90 verset 16. Nous avons une vérité. La Bible nous dit que ton œuvre se manifeste à ses serviteurs ou à tes serviteurs. Et la gloire sur les enfants. Salmi 90, verso 16, la parola ci dice: si manifesti la tua opera ai tuoi servi e la tua gloria ai loro figli. La tua opera si vede attraverso i tuoi servi. Ma i figli non sono dimenticati questo. La gloria tua scenda sui loro figli. Oh, nous avons des enfants oyo baza couronné na gloire. Quindi abbiamo figli incoronati della sua gloria. E non pour bango balingi, non perché loro vogliono, ma a cause ya consacration ya ba parents. A causa della consacrazione dei loro genitori. E so kitisa une gloire. Fa scendere una gloria. Songa na sa risultat ya ba les œuvres de l'Éternel. Se io sono il risultato delle opere dell'Eterno, la gloire est réservée à mes enfants. La gloria è riservata a noi. Nous changer version à sa terre. C'est la bouche de l'Éternel et tigali meglioa. Amen. Nessuno può cambiare questo verso, la bocca dell'Eterno che ha parlato. Se tu vuoi portare vergogna sui miei figli, il Signore ti occuperà di te perché li ha rivestito della sua gloria. Manifeste dans ma vie, mais mes enfants basa classé na rangé à humiliation, mais basa classé na gloire. Se vuoi portare l'umiliazione sui miei figli, l'opera del Signore si manifesta in me, allora la gloria del Signore porterà i miei figli nella sua gloria. Donc io sono contre la gloire na via bana, Dieu est condamné d'intervenir. Quindi tutto ciò che è contro la gloria di Dio nella vita dei nostri figli, Dio è condannato a far valere la sua mano. Alors, dernier point pour terminer cet enseignement. Ultimo punto per chiudere questo insegnamento. Comment maintenant nous pouvons expérimenter la consécration dans notre vie? Come possiamo sperimentare la consacrazione nella nostra vita? Comment? Un avenir est préparé pour tes enfants. Abbiamo detto appena che un futuro è preparato per i tuoi figli. Vous avez compris? Avete capito? Vos enfants sont préparés na avenir. Quindi il futuro dei vostri figli è preparato. Ça c'est le dernier point, il y a un vantage. Questo è l'ultimo punto dei vantaggi. Naatena bo makanzoto bana bakotikala nde nini okotika pe biloko ngo nete bafamile so baafrikain boyo ale bamvuki bango ale batita leki banoko batita kulutu banani bambrengango. Quindi tu puoi stare lì a preoccuparti tanto per come saranno i miei figli dopo di me. Ma ciò che il Signore darà loro, nessuno che può scendere quel tipo di gloria non c'è. Dio ti può dare una benedizione che supera l'eredità lasciata da tuo padre. E quindi d'altronde questa eredità che ci danno quanto può essere? Vediamo i litigi che ci sono dopo per i casi di eredità fra i figli e le figlie.
Nani ajua nani tena hata kuti bateli to kabula to kuti eno tika mutu pasi tika na réfléchir na ba verset. Io così quando penso all'eredità nostra dicono no, preferisco pensare alla parola di Dio perché troppi litigi sull'eredità. Mais la gloire de l'Éternel sur nos enfants, Ma la gloria dell'Eterno sui nostri figli Isaiah ko kabulati. è la cosa che non c'è Isaiah bisogno. ko welate. Non è una cosa per cui bisogna andare a Isaiah rischiare. héritage ya ko kete de la terre. Non è un'eredità da andare a calcolare. Non è un'eredità di poche cose. Ya normal. È un'eredità piena. Et l'héritage là de gloire. Ya mona ba basa en Christ. Basa consacré. Bango bakundaka bana te me bana nde bakundaka bango na vieillesse. Così coloro che sono in Cristo, che sono consacrati, non muoiono prima del loro figlio. Ça c'est la gloire des enfants. Questo per significare la gloria che sta sui figli. Lelo ke mokuta ba para ba okunda su bano bango ba boti boti. Quindi si vede spesso Ça ancora c'est une malédiction. le maledizioni spesso di vedere i genitori che devono seppellire i figli. Il faut bana bakunda ki mobange ya batata. Bisogna che i figli portano, seppelliscono il loro padre in vecchiaia. C'est pourquoi dans votre vie sur le système on est allé moboti akunda kabana. Kufela bana, kufela yebisa système on arrête. Così se Na vede, yeko consacrer vie na ngepa ya Seigneur, ko banda lelo bana bakokola. Bakokunda ki mobange nanga. quindi se vedete queste cose che si ripetono nelle vostre famiglie dite stop, io mi consacro al Signore. C'est ça la gloire. Questa è la gloria. Mais si vous êtes consacré, Se non sei consacrato, comme le cas couple, n'importe qui au point au kundanga, ngana komi ko kundo lelo. rischi di piangere i tuoi Watu figli. sala ba couple na ba couple. Balinga bana ne ba kundanga bango, ngana ye ko kundo lelo. Oyo system nini? Ogai, wana ba simio, simba ko sana crise, simba. Yo sona yani de manca consécration. Ci sono pericoli appunto nella mancanza di consacrazione. Comment consacrer maintenant notre vie au Seigneur? E quindi vogliamo sapere come consacrare la nostra vita al Signore. Comment nous pouvons consacrer notre vie au Seigneur? Come possiamo noi consacrare la nostra vita a Dio? Premier conseil, Primo consiglio. pour consacrer ta vie au Seigneur, Per consacrare la tua vita al Signore, assurez-vous de la présence de Jésus-Christ dans votre vie. assicuratevi della presenza di Gesù Cristo nella vostra vita. Assurez-vous, ça l'assure que Jésus-Christ est présent dans ta vie. Sii sicuro che Gesù è presente nella tua vita. 2 Corinthiens chapitre 13, Seconda lettera ai Corinzi, capitolo 13, verset 5, al verso 5. la Bible nous dit ceci. 2 Corinthiens 13, verset 5. Examinez-vous vous-même pour savoir si vous êtes dans la foi. Éprouvez-vous vous-même. Ne reconnaissez-vous pas que Christ est en vous? À moins, peut-être, que vous ne soyez réprouvés. Reconnaissez-vous pas que Christ est en vous? Al verso 5, seconda Corinzi 13, Examinez-vous vous-même. esaminate voi stessi. Ça, c'est. Vous-même. E dici, mettetevi alla prova. Yomoko. Est-ce que Yesu ngoyo yela kako yembe la ko bene la ko asa? Fai la domanda a te stesso, questo Gesù che tu canti, per cui tu balli, è veramente nella tua vita? L'apôtre Paul ici ne dit pas que Christ est dans votre paroisse, dans votre église. Non, Christ est dans vous. Est-ce qu'il n'y a pas d'ayant? L'Apostolo Paolo non dice non nella tua assemblea, nella tua chiesa, ma dice in voi, in te stesso. Parce que ce que c'est pas naïe, ana mutema naïe, ana mutema naïe. Baduzo basangane basana naïe. Bakosangana pona ba résultat positif. E così se ognuno di noi ha Cristo in sé, radunati come assemblea, avremo risultati positivi. Mais aujourd'hui, si nous savons ce que nous voyons aujourd'hui, ce que nous vivons aujourd'hui, et sur l'accent que Jésus a battu belé à son église, mais ça n'a pas été battu. E così per le chiese, che quello che viviamo oggi, vediamo che Gesù sta nella chiesa, ma non in tanti cuori. Donc, on dit éprouvez, examinez-vous. E quindi la parola ci dice mettetevi alla prova. Est-ce que Christ est en vous? Cristo è in voi. Christ a son consacré ma vie. Est-ce que la vie nous a ça? Cristo che consacra le vite è in voi. Ce qui est soit ça,
Se Gesù non c'è, sincèrement, votre présence dans ces lieux est à perdre du temps. e sinceramente la vostra presenza in questo luogo è una perdita di tempo. Jésus soka sa présent na vie na yo te, Se Gesù non è presente nella tua vita, ozoya kolekisa l'air no ya